Questa qua viene riempita dopo Le patatine, queste qua La frutta è secca La frutta è secca La frutta poi è secca Ma ti avresti fatto un panino di pomodoro a macarola? No, ma è giocato Abbiamo portato una peperonata leggera leggera da uno spuntino per noi Esatto, a così La frutta è inosservata Tutti i ruoli ce l'hanno E' sempre l'ultima La frutta è inosservata E' sempre l'ultima E' sempre l'ultima Grazie Grazie